vexilla regis prodiunt inferni verso di noi però di anzi mira disse il maestro mio se tu il dicerni come quando una grossa nebbia spira o quando l'emisperio nostro annota par di lungi un molin che il vento gira vedermi parve un tal dificio allotta poi per lo vento mi ristrinsi retro al duca mio che non lì era altra grotta già era e con paura il metto in metro là dove l'ombre tutta era incoperte e trasparie come festuca in vetro quelle sono a giacere altre sonoerte quella col capo e quella con le piante altra con arco il volto a pie rinverte quando noi fummo fatti tanto avante che al mio maestro piacque dimostrarmi la creatura che ebbe un bel sembiante dinanzi mi si tolse e fai restarmi ecco dite dicendo ed ecco il loco dove convienche di fortezza tarmi com'io divenne allor gelato e fioco non dimandar lettor che io non lo scrivo però coni a parlar sarebbe poco io non morì e non rimasi vivo pensa oggi mai per te sai fior d'insegno quali io divenni d'uno ed altro privo l'imperador del doloroso regno da mezzo il petto uscìa fuori della ghiazza e più con un gigante io mi convegno che giganti non fa con le sue braccia vedi oggi mai quant'esser d'è quel tutto che a così fatta parte si confaccia se il fusi bel come egli è ora brutto e contro il suo fattore alzò le ciglia bendè da lui procedere ogni lutto oh quanto parre a me gran maraviglia quando io vidi tre facce alla sua testa l'una dinanzi e quella era vermiglia l'altra erano due che si aggiugneano a questa sovresso il mezzo di ciascuna spalla e si aggiugneano all'occo della cresta e la destra parea tra bianca e gialla la sinistra a veder era tal quali vegnon di là o del nilo s'avvalla sotto ciascuna uscivan due grandali quanto si convenia a cotanto uccello vele di mar non vidio mai cotali non avean penne ma di vispistrello era lor modo e quelle svolazzava sicché treventi si movean da ello quindi cocito tutto s'azzerava con sei occhi piangea e per trementi gocciava il pianto e sanguinosa bava da ogni bocca dirompea codenti un peccatore a guisa di maciulla sicché tre ne facea così dolenti ma col dinanzi il mordere era nulla verso il graffiar che talvolta la schiena rimanea della pelle tutta brulla quell'anima lassù che ha maggior pena disse il maestro è giuda scaliotto che il capo ha dentro e fuor le gambe mena e gli altri due che hanno il capo di sotto quello che pende dal nero ceffo è brutto vedi come si storce e non fa motto e l'altro è cassio che parsime in brutto ma la notte risorge e ormai è da partire che tutto avè inveduto come a lui piacque il collo li avvinghiai ed el presi di tempo e lo coposte e quando l'ari fura aperte assai appigliò sé alle vellute coste di vello in vello giù discese poscia tra il folto pelo e le gelate croste quando noi fummo là dove la coscia si volge appunto in sul grosso dell'anche lo duca con fatica e con angoscia volse la testa ove li avea le zanche e aggrappose al pe come un che sale sicché in inferno il credea tornara anche attenti ben che per cotali scale disse il maestro ansando come un lasso convenzi di partir da tanto male poi poi uscì fuor per lo foro d'un sasso e pose me in sull'orlo a sedere appresso forse a me l'accorto passo io levai gli occhi e credetti vedere lucifero come io l'avea lasciato e vidiri le gambe in su tenere e se io divenne allora travagliato la gente grossa il pensi che non vede qual è il punto che avea passato levati su disse il maestro in piede la via è lunga e il cammino è malvagio e già il sole a mezza terza riede non era camminata di palagio la veravam ma natural burella che avea mal suolo e di lume disagio prima ch'io dell'abisso mi divella maestro mio dissi io quando fui dritto a trarmi derro un poco mi favella dov'è la ghiaccia e questi come fitto si sotto sopra e come in sipocora da sera amane ha fatto il sol tragitto ed egli a me tu immagini ancora ad esser di là dal centro ovvio mi presi dal pel del vermoreo che il mondo fora di là fostico tanto quanti ho scesi quando io mi volsi tu passasti il punto al quale si traggono d'ogni parte i pesi e sei ora sotto l'emisperio giunto che è contraposto a quel che la gran secca coverchia e sotto al cui colmo consunto fu l'uomo che nacque e visse senza pecca tu hai i piedi su piccola spera che l'altra faccia fa della giudecca qui è da man quando di là è sera e questi che ne fa scala col pelo fitto e ancora si come primera da questa parte cadde giù dal cielo e la terra che pria di qua si sporse per paura di lui fe del marvelo e venne all'emisperio nostro e forse per fuggir lui lasciò qui loco voto quella cappar di qua e su ricorse loco è laggiù da belzebure moto tanto quanto la tomba si distende che non per vista ma per sono è noto da un ruscelletto che qui vi discende per la buca d'un sasso che gli aroso col corso che li avvolge e poco pende lo ducai io per quel cammino ascoso entrammo a ritornar nel chiaro mondo e senza cura d'avere alcun riposo salimmo su e il primo ed io secondo tanto chi vidi delle cose belle che porta il ciel per un pertugio tondo e quindi uscimmo a riveder le stelle